Sampdoria e Salernitana Salernitana in vantaggio Federico Fazio il primo gol Con la maglia della Salernitana Che passa in vantaggio come a Roma Anche qui a Genova Ranieri per primo sul pallone Il lancio è buono per Diuric Che sponda di testa Ederson la butta in campo aperto Ederson con la corsa Ferrari non lo tiene Ancora Ederson Fino in fondo Ederson 2-0 Due gol in due minuti Per la Salernitana Che avvio di partita Ci crede ancora la salvezza La squadra di Nicola Grande galopata di Ederson Primo gol in Italia Per l'ex Fortaleza Riccon Sensi Prova a disturbarlo Catovanovic Sensi resiste E poi libera al destro Dentro per Tosbi Che appoggia Caputo In era di rigore Caputo Calcia sul primo palo Seppe Quagliarella Dentro per Sensi Che se l'allunga Il contrasto Con Colimbali Palla che schizza Buona per Caputo Accorcia La sub Con Ciccio Caputo 1-2 E va in doppia cifra Anche quest'anno Sono 4 stagioni di fila In doppia cifra Per Francesco Caputo Tioric Può allargare A destra Con il piantone C'è Mazzocchi Che accompagna Mazzocchi Affronta Burru Mette il cross Per Bonazzoli Che sfiera Il gol dell'ex Che contrasto A fine premia Ederson Che vuole accentrarsi Calcia Quasi da fermo Ederson Palla alta Burru Il pallone dentro Quagliarella Lo controlla Quagliarella Sul destro Gli rimbalza male L'alza troppo Fabio Pagliarella Buonazzoli Dentro in aria C'è Ederson Non riesce a girarsi Si appoggia ancora fuori Da Buonazzoli Che va attraverso Nel secondo palo Ranieri al volo Soluzione difficile Castanos Prova a calciare Da fuori Castanos Titoli di coda La Salernitana Vince Tre punti pesantissimi Due a uno Di an Hayır Ecco Grazie per la visione!